Nelle fauci di una murena o tra i tentacoli di un polpo Dominator Animali dei Tropici Negli abissi del mare Affascinanti, curiosi o spaventosi O sull'isola tropicale Tra specie di uccelli mai visti Trova i brillo al buio Sopra o sotto il mare Sono Dominator Animali dei Tropici In edicola Sada!